oh la violetta e la farfalla una volta una farfalla mezza nera e mezza gialla si posò sulla viola senza manco salutarla senza digli una parola la viola dispiacente del settanto trascurata glielo disse chiaramente quanto sei maleducata mai pigliato niente niente per un piede d'insalata io sei il fiore più grazioso più odoroso de sto monno so ciumaca e non c'è poso so carina e manniscorno non mi importa destaccante all'ortiglia la cicoria non me preme io non c'ho boria so modesta e me ne vanto se so fresca per un sordo vado in mano alle signore appassita so un ricordo secca curo il raffreddore primo poi so sempre quella sempre bella sempre buona piaccio all'omine alle donne a qualunque sia persona tu d'artronne sei una bestia non capisci certe cose la farfalla gli ha rispose accidenti che modestia non c'è non c'è non c'è non c'è non c'è